Pesce spada panato alla siciliana In una ciotola verso qualche cucchiaio di olio di oliva Metto un po' di sale, pepe nero macinato E la buccia grattugiata di un limone biologico Il mio limone è molto grande, quindi basterà il succo di mezzo Aggiungo anche l'origano per dare un buon profumo E vado ad emulsionare con una forchetta E con questo salmoriglio vado ad insaporire le fette di pesce spada Quindi trito il coltello, un bel ciuffo di prezzemolo E poi lo unisco al pangrattato Aggiungo anche l'aglio tritato E adesso non mi resta che panare il mio pesce spada Ultimo passaggio, la cottura Si può scegliere una piastra, io mi trovo bene con la padella Quando è ben calda adagio le fette Deve diventare ben dorato e croccante Ultimo tocco Lascio cadere sul mio pesce ancora un po' di salmoriglio Cosa ne pensate amici?